Aple, unela, Aple, unela, Aple, unela, Aple, unela, Cardosch, giardino, Cardosch, giardino, Gardus. Giardino. Gardus. Giardino. Canary. Insegnante. Canary. Insegnante. Canary. Insegnante. Muir. Formita. Muir. Formita. Muir. Formita. Muir. Formita. Kier Mukta Kier Mukta Kier Mukta Kier Mukta Svin Maiale Svin Maiale Svin Maiale Svin maiale, halta, conservare, halta, conservare, halta, conservare, halta, conservare. peat, orso, peat, orso, peat, orso, moush, topo, moush, topo, moush. topo, leone, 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 ahpli, mela, ahpli, mela. Gardus Giardino Gardus Giardino Canary Insegnante Canary Insegnante Meir Formica Meir Formica Kir Mucca Kir Mucca Svin Maiale Svin Maiale Halta Conservare Halta Conservare Piot Orso Piot Orso Mus Topo Mousse Topo Leone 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 Gato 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 Canina Coniglio Coniglio Canina Canina Coniglio Canina Coniglio Canina Froskur Arana Froskur Arana Froskur Arana Froskur Arana Hestur Cavallo Cavallo Hestur Cavallo Hestur Cavallo Hestur Cavallo Gato Hintur Canina Hintur Canina Hintur Canina Hintur Canina Orologio Porta Kenslustofunni Aula Rævur Volpi Rævur Volpi Kötur Gatto Kötur Gatto Kanina Koniglio Kanina Koniglio Froskur Rana Froskur Rana Hestur Cavallo Hestur Cavallo Ræður Arrabbiato Ræður Arrabbiato Hundur Kane Hundur Kane Klukka Orologio Klukka Orologio Lidnar Porta Lidnar Porta Kenslustofunni Ála Kenslustofunni Aula Stor Sedia Stor Sedia Stor Sedia Stor Sedia Parimento Parimento Heith Parimento Heith Parimento Heith Parimento Lexia Lezione Lexia Lezione Lexia Lezione Lexia Lezione Book Libro Book Libro Book Book Libro Book Libro Vennos Amico Vennos Amico Vennos Amico Vennos Amico Pneum Ras Aluna Pneum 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 слиma Pneum Un Scriv 포 Scriv Scrivania Shriヴ Porgt Scriv Porf Scriv Scriv P ghaz Pněacji Scrivania crit gesso crit gesso crit gesso crit gesso plomb fiore plomb fiore plomb fiore plomb fiore licame corpo licame corpo licame corpo licame corpo stoch sedia stoch sedia height pavimento height pavimento lexia lezione lezione book libro book libro ven amigo ven amico penemate aluno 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 scriv porth scrivania scriv porth scrivania crit gesso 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 clon fiore clon fiore licame corpo corpo corp fincur dito fincur dito fincur dito dito armor braccio armor braccio can't mano can't mano can't mano can't can't mano antlit viso antlit viso antlit viso antlit viso era orecchio era orecchio ero orecchio ero orecchio occhio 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 O. Occhio. Nef. Naso. Nef. Naso. Nef. Naso. Mne. Bocca. Mne. Bocca. Mne. Bocca. Mne. Bocca. Fotr. Piede. Fotr. Piede. Fotr. Piede. Hulls. Collo. Halls. Collo. Halls. Collo. Halls. Collo. Finkur. Dito. Finkur. Dito. Armer. Braccio. Armer. Braccio. Conte. Mano. Conte. Mano. Antlit. Viso. Antlit. Viso. Era. Orecchio. Era. Orecchio. Occhio. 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 Nef. Naso. Nef. Naso. Mne. Bocca. Mne. Bocca. Fotr. Piede. Fotr. Piede. Piede. Hulls. Collo. Hulls. Collo. Hulls. Collo. Bocca. Juklingor. Bocca. Bocca. Chuklingor. Bocca. Chuklingor. Bocca. Thyskur Pisci Nöitakjöt Manzu Nöitakjöt Manzu Nöitakjöt Manzu Noi tacchietti, manzo, brus, pane, brus, pane, brus, pane, brus, pane. Cartable, patata, cartable, patata, cartable, patata, nome, caramella, nome, caramella, nome. Caramella, nome, caramella, fiscrion, riso, fiscrion, riso, fiscrion, riso, secur, zucchero, secur, Zucchero, secur, zucchero, secur, zucchero, sulta, marmellata, sulta, marmellata, sulta, marmellata, sulta, marmellata, madur, cibo. Matur Cibo Chuklingur Bollo Chuklingur Bollo Fiskur Pishi Fiskur Pishi Nautakjöt Manzo Nautakjöt Manzo Broth Pane Broth Pane Karteple Patata Karteple Patata Nomme Caramella Nomme Caramella Fiskur Riso Fiskur Riso Sikur Zucchero Sikur Zucchero Sulta Marmellata Sulta Marmellata Wat Acqua Wat Acqua Wat Acqua Wat Acqua Mjolk Latte Mjolk Latte Mjolk Latte Mjolk Latte Firikimz Spiacente Firikimz Spiacente Firikimz Spiacente Firikimz Marrone Prut Marrone Prut Marrone Prut Marrone Fett Conoscere Fett Conoscere Fett Conoscere Fett Conoscere Sio Vedere Sio Vedere Sio Vedere Sio Vedere Far Partire Partire Far Partire Far Partire Seiya Raccontare Seiya Raccontare Seiya Raccontare Seiya RACCONTARE FOTLIACH BELLA FOTLIACH BELLA FOTLIACH BELLA FOTLIACH BELLA CLUSTA ASCOLTA CLUSTA ASCOLTA CLUSTA ASCOLTA CLUSTA ASCOLTA WATT ACQUA WATT ACQUA MIOLC LATTE MIOLC LATTE FIRIGEMD SPIACENTE FIRIGEMD SPIACENTE PRUT MARRONE PRUT MARRONE PET CONOSCERE PET CONOSCERE SIAO VEDERE SIAO VEDERE FARA PARTIRE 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 SEIAO RACCONTARE SEIAO RACCONTARE FOTLIACH BELLA FOTLIACH BELLA CLUSTA ASCOLTA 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 COMO VENIRE COMO VENIRE COMO VENIRE COMO VENIRE STONTA STARE IN PIEDI STONTA STARE IN PIEDI STONTA STARE IN PIEDI STONTA STARE IN PIEDI aiuto dire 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 orvao orologio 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 autunno fatla autunno autunno settia sedersi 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 rinca chiamata amaro come venire stanta stare in piedi aiuto dire dire orologio fatla autunno sedia sedersi rinca chiamata rinca chiamata litaut guarda litaut guarda petr amaro amaro stecchia friggere stecchia friggere stecchia friggere friggere chiera arrendere chiera arrendere chiera arrendere chiera avere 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 schizophren ch times avere per acquistare car acquistare car acquistare car Acquistare Paca Infornare Paca Infornare Paca Infornare Paca Infornare Tenicar Dado Tenicar Dado Tenicar Dado Vilt Volere Vilt Volere Volere Vilt Volere Siova Bollire Siova Bollire Siova Bollire Siova Bollire Fluipa Correre Fluipa Correre Fluipa Correre Fluipa Correre Leica Giocare Leica Giocare Leica Giocare Leica Giocare Stecchia Friggere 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 Chiera Arrendere Chiera Arrendere Hava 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 Avere Quepa Acquistare Quepa Acquistare Baga Baga Infornare Baga Infornare Tieningar Dado Tieningar Dado Vilt Volere Vilt Volere Chiova bollire, sciova, bollire, floipa, correre, floipa, correre, leica, giocare, leica, giocare, schiera, taglio, schiera, taglio, schiera, taglio, schiera, taglio, crota, piangere, crota, piangere, crota, piangere, hoppa, saltare, hoppa, saltare, hoppa, saltare, sinchia, cantare, sinchia, cantare, sinchia, cantare, sinchia, cantare, tack, grazie, tack, grazie, tack, grazie, clavast, indossare, clavast, indossare, clavast, indossare, clavast, indossare, pit, aspettare, pit, aspettare, pit, aspettare, pit, aspettare, tripa, catturare, tripa, catturare, schiaf, nuvoloso, schiaf, nuvoloso, schiaf, nuvoloso, schiaf, nuvoloso, schiaf, nuvoloso, Danza. Schiera. Taglio. Schiera. Taglio. Crota. Piangere. Crota. Piangere. Hoppa. Saltare. Hoppa. Saltare. Sinkja. Cantare. Sinkja. Cantare. Takk. Grazie. Takk. Grazie. Kleidast. Indossare. Indossare. Kleidast. Indossare. Pit. Aspettare. Pit. Aspettare. Kripa. Catturare. Kripa. Catturare. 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 Schiaf. Nuvoloso. Schiaf. Nuvoloso. Tansh. Danza. Tansh. Danza. Fuo. Lavaggio. Può. Lavaggio. Può. Lavaggio. Può. Lavaggio. Stolva. Firmare. Stolva. Firmare. Stolva. Firmare. Stolva. Firmare. Tecno. Disegnare. Tecno. Disegnare. Tecno. Disegnare. Tecno. Disegnare. Conca. Camminare. Conca. Camminare. Conca. Camminare. Camminare. Sinta. notare senta notare senta notare senta notare after dopo after dopo after dopo after after dopo nether giù nether giù nether giù nether giù tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tè morire tè morire tè morire tè morire fluga volare fluga volare fluga volare fluga volare tù lavaggio tù lavaggio stava fermare stava fermare tecna disegnare tecna disegnare conca camminare conca camminare senta notare senta notare after dopo after dopo nether giù nether giù than Himilenya T sun time meteorologico raro azzer Protection dea T sè morire tell morire Fluga volare Yea policy volare See viola mess di mess di mess di mess di stamm presto stamm presto stamm presto stamm presto pinta cravatta pinta cravatta pinta cravatta pinta cravatta ut su su ut su ut su au sobra au sobra au sobra au sobra e so piace e so piace e so piace e so piace le le va vivere le va vivere le molto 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 cast freddo cast cald freddo cald freddo fioleplacht viola fioleplacht viola met di met di stamm presto stemma presto pinta cravatta pinta cravatta ut su ut su au sobra au sobra ensog piace ensog piace leva vivere leva vivere mer molto mer molto cald freddo cald freddo stort grande stort grande stort grande stort grande furt asciutto furt asciutto furt asciutto il piano Fettigliere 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 Gott Bene Got Bene Got Bene Got Bene After Ancora After Ancora After Ancora After Ancora Fein Lieto Fein Lieto Fein Lieto Fein Lieto Tilstadar Presente Tilstadar Presente Tilstadar Presente Tilstadar Presente Orrent Sporko Orrent Sporko Orrent Sporko Orrent Sporko Lieto Piccolo Lieto Piccolo Lieto Piccolo Lieto Piccolo Calder Calder Freddo Calder Freddo Calder Freddo Freddo Stort Grande Stort Grande Furt Asciutto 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 Fütler Pieno Fütler Pieno Got Bene Got Bene After Aftur Ankh nostra Fettur Lieto Fettur Fein Lieto Lieto Fettur Tilstadar Presente Tilstadar Presente Orret Sporco Orret Sporco Lit Piccolo Lit Piccolo Calder Freddo Calder Freddo Ratt Veloce Ratt Veloce Ratt Veloce Ratt Veloce Slent Male Slent Male Slent Male Slent Male N Solo N Solo N Solo Mu Adesso Ratt Pulito Ratt Pulito Ratt Pulito Ratt Pulito Nel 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 Triste Tres Triste Dulce Saiter Dulce Saitr Dolce Saitr Dolce Udvald Facile Udvald Facile Udvald Facile Udvald Facile Stutt Korto Stutt Korto Stutt Korto Stutt Korto Ratt Veloce Ratt Veloce Slept Male Slept Male En Solo En Solo Nu Adesso Nu Adesso Rent Pulito Rent Pulito I Nel I Nel Tapur Triste Tapur Triste Saitr Dulce Saitr Dulce Udvald Facile Udvald Facile Stutt Korto Stutt Korto Hár Aldo Hár Aldo Hár Aldo Törl Restare Törl Restare Törl Restare Törl Restare Arvet Difficile, erwelt Difficile, erwelt Difficile Unkr Giovane Unkr Giovane Unkr Giovane Unkr Giovane Fledgia. Mossa. Fledgia. Mossa. Fledgia. Mossa. Fledgia. Mossa. L'arte. Lungo. L'arte. Lungo. L'arte. Lungo. Haiur. Lento. Haiur. Lento. Haiur. Lento. Cust. Giallo. Cust. Giallo. Cust. Gullt. Giallo. Fátækur. Povero. Fátækur. Povero. Fátækur. Povero. Fátækur. Povero. Hægt. Kaldu. Hægt. Kaldu. Hægt. Kaldu. Hægt. Kaldu. Hár. Alto Haur Alto Twel Restare Twel Restare Erwett Difficile Erwett Difficile Unkr Giovane Unkr Giovane Flitio Mossa Flitio Mossa Lort Lungo Lort Lungo Haur Lento Haur Lento Kult Giallo Gullt Giallo Fáutægur Póvero Fáutægur Póvero Hætt Kaldu Hætt Kaldu Gamatl Vecchio Gamatl Vecchio Gamatl Vecchio Gamatl Vecchio Krojt Verdi Krojt Verdi Krojt Verdi Svartur Verdi Svartur Neyro Svartur Neyro Svartur Neyro Svartur Neyro Grár Gríldio Grár Gríldio Grár Gríldio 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 Blu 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 colore animale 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 capra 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 proste il petto proste il petto proste il petto proste il petto fi elefante fi elefante fi elefante fi elefante camat vecchio camat vecchio cro verde cro verde verde svartu nero svartu nero grá grigio grá grigio blu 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 litr colore litr colore tir animale tir animale counties pit cl dokład ch steep abdominio pop acquaint un esté don at tre tip pat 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 Snotte, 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 Snotte Delfino Ant Hanatera Ant Hanatera Ant Hanatera Ant Hanatera Pleuter Bagnato Pleuter Bagnato Pleuter Bagnato Pleuter Bagnato Locht Basso Locht Basso Locht Basso Locht Basso Oxt Spalla Oxt Spalla Oxt Spalla Oxt Spalla Tone Dente Tone Dente Tone Dente Tone Dente Via Ginocchio Via Ginocchio Via Ginocchio Via Ginocchio Olboa Olboa Gomito Olboa Gomito Olboa Gomito Olboa Gomito Dito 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 Serpente Delfino Hanedra Bagnato Basso Öxt Spalla Tön Dente Tön Dente Vie Ginocchio Vie Ginocchio Olboa Gomito Olboa Gomito Tau Dito del piede Tau Dito del piede Zumal finger Pollice Zumal finger Pollice Zumal finger Pollice Zumal finger Pollice Maa Stomaco Maa Stomaco Maga Stomaco Maga Stomaco Tamlautness Dentista Tamlautness Dentista T anal vitamins Dentista Tamlautness Dentista Lab ignis Medico Laskner Medico Laskner Medico Laskner Medico Cukronafrainkur Infermiera Cukronafrainkur Infermiera Cukronafrainkur Infermiera Cukronafrainkur Infermiera laura glumadur poliziotto la regla madre poliziotto la regla madre poliziotto la regla madre poliziotto la quell'is mother pompiere la quell'is mother pompiere la quell'is mother pompiere schlock will use mother pompiere nest parte inferiore nest parte inferiore nest parte inferiore starf lavoro starf lavoro starf lavoro fjölskylda famiglia fjölskylda famiglia fjölskylda famiglia fjölskylda famiglia thumalfingur bollici thumalfingur bollici maga stomaco maga stomaco tanlögnis dentista leiknir medico kjúgrunafraingur infermiera lóreglumadur poliziotto lóreglumadur poliziotto schlock will use mother pompiere schlock will use mother pompiere nest parte inferiore nest parte inferiore starf lavoro starf lavoro fjölskylda famiglia fjölskylda famiglia stuhradur stuhradur nanna stuhradur nanna stuhradur nanna emma nanna emma Nonna Am Nonna Foratras Genitori Foratras Genitori Foratras Genitori Foratras Genitori Mooder Madre Mooder Madre Mooder Madre Mooder Madre Faver Padre Faver Padre Faver Padre Faver Padre Frente Zio Fraente Sio Fraente Sio Fraente Sio Fraenca Sia Fraenca Sia Fraenca Sia Fraenca Sia Soner. Filio. Doktor. Filio. Minnesbok. Tarquino. Storaðir. Nanna. Storaðir. Nanna. Amma. Nanna. Amma. Nanna. Foratrash. Genitori. Foratrash. Genitori. Mother. Madre. Mother. Madre. Father. Padre. Father. Padre. Fröente. Sio. Fröente. Sio. Fröenka. Sia. Fröenka. Sia. Sonur. Filio. Sonur. Filio. Dóttir. Filje. Dóttir. Filje. Minnesbok. Tacquino. Minnesbok. Tacquino. Panavaski. Astuccio. Panavaski. Astuccio. Panavaski. Astuccio. tasca borsa borsa tasca borsa schaire forbiti schaire forbiti schaire forbiti schaire forbici clientes matita clientes matita clientes matita clientes matita strug le gomma per cancellare stroke leather gomma per cancellare stroke leather gomma per cancellare righello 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 lim colla lim colla lim colla lim colla lim colla lim colla morcon matt prima colazione prima colazione haute is mater pranzo pranzo haute is mater pranzo Pranzo Kvöld matur cena Kvöld matur cena Kvöld matur cena Kvöld matur cena Panavasky Astuccio Panavasky Astuccio Tasca Borsa Tasca Borsa Schiaire Forbici Schiaire Forbici Klienter Matita Klienter Matita Strokele Gomma per cancellare Strokele Gomma per cancellare Hovdinkia Righello Hovdinkia Righello Lim Colla Lim Colla Morgon mat Prima colazione Morgon mat Prima colazione Haudes matur Pranzo Haudes matur Pranzo Kvöld matur Chena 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 Altus Cucina Altus Cucina Altus Cucina Altus Cucina Piscur Piatto Piscur Piatto Caffal Forchetta Caffal Forchetta Forchetta Caffal Forchetta Mif Coltello Mif Coltello Mif Coltello Mif Cremati Cremati Verdura Cremati Verdura Cremati Verdura Cremati Verdura Pepper Pepe Pepper Pepe Pepper Pepe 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 Svinaciot Majale Svinaciot Majale Svinaciot Majale Svinaciot Majale Samloka Sandwich Samloka Sandwich Samloka Sandwich Samloka Sandwich Föt Abiti Föt Abiti Föt Abiti Föt Abiti Hattes Cappello Hattes Cappello Hattes Cappello Hattes Cappello Altus Cucina Altus Cucina Piscur Piatto Piscur Piatto Caffal Forchetta Caffal Forchetta Mif Coltello Mif Coltello Cremati Verdura Cremati Verdura Cremati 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 A Cremati Cuha Cremati Crem mã Abiti. Hattor. Cappello. Hattor. Cappello. Stivviel. Stivali. Stivviel. Stivali. Stivviel. Stivali. Pils. Gunna. Pils. Gunna. Pils. Gunna. Pils. Gunna. Yarka. Dja ga. Yarka. Dja ga. Yarka. Dja ga. Yarka. Jaka. scherzo camicia scherzo camicia scherzo camicia scherzo camicia buxur pantaloni buxur pantaloni buxur pantaloni buxur pantaloni scour scarpe scour scarpe scour scarpe scour scarpe dist costoso dist costoso dist costoso dist costoso soccar calzini soccar calzini soccar calzini soccar calzini fotbollta calcio fotbollta calcio fotbollta calcio fotbollta calcio redhjul bicicletta redhjul bicicletta redhjul bicicletta stiuvel stivali stiuvel stivali pils gona pils gona pils gona jacka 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 camicia scherzo camicia camicia buxur pantaloni buxur pantaloni scour scarpe scour scarpe ciparina jaka jacka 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 jacko calcino Northwick dìr sh certo と思いよう maanya Bicicletta Black Pallavolo Black Pallavolo Black Pallavolo Black Pallavolo E-sport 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 Panta Punto Panta Punto Panta Punto Punto Spiria Chiedere Spiria Chiedere Speria Chiedere Speria Chiedere Lesa Leggere Lesa Leggere Lesa Leggere Lesa Leggere Trenno Provare Trenno Provare Trenno Provare Elta Cucinare Elta Cucinare Elta Cucinare Elta Scheria Scilla Capire Scilla Capire Scilla Scilla Capire Capire Scriva scrivi scriva scrivi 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 huxa pensare huxa pensare huxa pensare huxa pensare plug pallavolo plug pallavolo e-throuter e-sport e-throuter e-sport penta punto penta punto speria chiedere speria chiedere lesa leggere lesa leggere tren provare tren provare elta cucinare elta cucinare schillia capire schillia capire scriva scrivi scriva scrivi huxa pensare huxa pensare tala parlare tala parlare tala parlare tala parlare rincu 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 squillare rincu squillare rincu squillare fitta flattire fritt rincuare flatt rincuare fatla rincuare L'ofe, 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 l'ofe. Pré-tink Modificare Pré-tink Modificare Pré-tink Modificare Pré-tink Modificare Tré-cor Bere Tré-cor Bere Tré-cor Bere bere insegnare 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 contare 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 surf bisogno surf bisogno surf bisogno give dare give dare give dare give dare parlare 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 rincur squillare rincur squillare fitla riempire fitla riempire love lode love lode prating prating modificare prating modificare trecor bere trecor bere seguire insegnare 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 telea contare telea telea contare sirf bisogno dare risposta risposta imparare imparare laira imparare claura finire claura finire claura finire claura finire porza mangiare porza mangiare porza mangiare porza mangiare quilt riposo quilt riposo quilt riposo quilt riposo porca pagare pagare porca pagare porca pagare rončok studie rončok studie rončok studie rončok studie nōta nōta uză nōta uză nōta uză nota uso hoqua tritare hoqua tritare hoqua tritare hoqua tritare fau ottenere fau ottenere fau ottenere fau ottenere svaraz risposta svaraz risposta laira imparare laira imparare claura finire porda mangiare porda mangiare mangiare kfilt riposo kfilt riposo porca pagare pagare porca pagare ranciok studia ranciok studia nuota uso nuota uso hoqua tritare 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 fau ottenere fau ottenere finna trova finna trova finna trova schifta interruttore schifta interruttore schifta interruttore schifta interruttore Vaxa, crescere, Vaxa, crescere, Vaxa, crescere, Vaxa, crescere, Molla, dipingere, Molla, dipingere, Molla, dipingere, Molla. dipingere prendere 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 speranza buon speranza buon speranza buon speranza proosh sorriso sorridere proosh sorriso sorridere proosh sorriso sorridere proosh sorriso sorridere turno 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 ita spingere ita spingere ita spingere ita spingere filca seguire filca seguire filca seguire filca seguire fenna trova fenna trova schifte interruttore schifte interruttore vaxa crescere vaxa crescere molla dipingere molla dipingere taca prendere taca prendere vuon vuon speranza vuon speranza pros sorriso sorridere pros sorriso sorridere snua turno snua turno ita spingere ita spingere filca seguire filca seguire auhekir preoccupazione auhekir preoccupazione auhekir preoccupazione auhekir preoccupazione suova dormire suova dormire suova dormire suova dormire hatta odiare hatta odiare hatta odiare hatta odiare sei tiếng scusa Afsogun Scusa Afsogun Scusa Afsogun Scusa Träumer Sognare Träumer Sognare Träumer Sognare Träumer Sognare Sellia Vendere, sellia, sellia, vendere, sellia, vendere, sellia, vendere, l'ONU. Prendere in prestito, l'ONU. Prendere in prestito, l'ONU. Prendere in prestito, l'ONU. Prendere in prestito, l'ONU. Amore. Godere. Godere. Preoccupazione. Suova. Dormire. Odiare. Scusa. Sognare. Sognare. Sellia. Vendere. Sellia. Vendere. L'ONU. Prendere in prestito, l'ONU. Prendere in prestito, l'ONU. Neurta. Godere. Neurta. Godere. Traga. Tirare. Traga. Tirare. Traga. Tirare. Traga. Guidare. Guidare. Chi era. Guidare. Treppa. Uccidere. Treppa. Uccidere. Treppa. Uccidere. Treppa. Uccidere. Punta. Spazola. Pushta. Spazzola. schöneria. Pusta. Spazzola. Uncfrù. Perdere. Uncfrù. Perdere. Uncfrù. Perdere. Uncfrù. perdere priota o rompere priota o rompere priota o rompere priota o rompere piota invitare piota invitare piota Invitare Piova Invitare Vellia Raccogliere Vellia Raccogliere Vellia Raccogliere Vellia Raccogliere Attuga Dai un'occhiata Attuga Dai un'occhiata Attuga Dai un'occhiata Attuga Dai un'occhiata Per Trasportare Per Trasportare Per Trasportare Per Trasportare Traga Tirare Traga Tirare Chiera Guidare Chiera Guidare Treppa Uccidere Treppa Uccidere Pusta Spazzola Pusta Spazzola Uncfru Perdere Uncfru Perdere Priota Rompere Priota Piova Piova Invitare Piova Piova Invitare Vellia Raccogliere Vellia Raccogliere Attuga Dai un'occhiata per trasportare. Per trasportare, fara frampio, passaggio, plais, ventoso, plais, ventoso, plais. Ventooso, plais, ventoso, postur, posta, postur, posta. Ljurk, brutto, brutto. Ljurk, brutto, brutto. Ljurk, brutto, brutto. Ljurk, brutto, brutto. Ridere. Sinna. Mostrare. Sinna. Mostrare. Sinna. Mostrare. Sinna. Sofio. Sofio. Plausa. Sofio. Hem sakya. Visita. Hem sakya. Visita. Hem sakya. Visita. Visita. Setia. Mettere. Setia. Mettere. Setia. Senta. Inviare. Senta. Inviare. Senta. Inviare. Senta. Inviare. Fara frampiou. Fara frampiou. Passaggio. Fara frampiou. Passaggio. Blais. Ventoso. Blais. Ventoso. Postur. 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 Ljucht. Brutto. Ljucht. Brutto. Cloutur. Ridere. Cloutur. Ridere. Sinna. Mostrare. Sinna. Mostrare. Plausa. Soffio. Plausa. Soffio. Hem sakya. Visita. Hem sakya. Visita. Setia. Mettere. Setia. Mettere. Santa. Inviare. Santa. Inviare. Ort. Aquila. Ort. Aquila. Ort. Aspro. Sur. Aspro. Sur. Aspro. Sur. Aspro. di spessore di spessore di spessore di spessore di spessore evi attraverso evi attraverso evi attraverso evi attraverso itla malato itla malato itla malato itla malato festus assetato festus assetato festus assetato festus assetato paive tutti e due paive tutti e due paive tutti e due paive tutti e due after all back arretrato after all back arretrato after all back arretrato after all back arretrato veicus debole flotr presto flotr presto flotr presto flotr Presto Ort Aquila Ort Aquila Sur Aspro Sur Aspro Ficht Dispessore Ficht Dispessore Evel Attraverso Evel Attraverso Itla Malato Itla Malato Festur Assetato Festur Assetato Paive Tutti e due Paive Tutti e due Arretrato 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 Veikus Debole Veikus Debole Flotter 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 Presto Ragviel Barbiere Ragviel Barbiere Ragviel Barbiere Ragviel Barbiere Ikrink In giro Ikrink In giro Ikrink In giro Ikrink In giro Sterkos Forte Sterkos Forte Sterkos Forte Sterkos Forte Obpak V Dietro Obpak V Dietro Obpak V Dietro Reht Destra Reht Destra Reht Destra Reht Destra Zoot Magro Zoot Magro Zoot Magro Zoot Magro Svankur Effamato Svankur Effamato Svankur Effamato Svankur Effamato Outir A Buon Mercato Outir A Buon Mercato Outir A Buon Mercato Outir A Buon Mercato Rekur Fumo Rekur Fumo Rekur Fumo Rekur fumo, para, appena, para, appena, para, appena, para, appena, ragviel, barbiere, ragviel, barbiere, e cring, in giro, e cring, in giro, sterco, forte, sterco, forte, opaque ved, dietro a, opaque ved, dietro a, reat, destra, reat, destra, thunt, magro, thunt, magro, soncur, affamato, soncur, affamato, otir, a buon mercato, otir, a buon mercato, reikur, fumo, reikur, fumo, para, appena, para, appena, pul, buco, pul, buco, pul, buco, pul, buco, laisha, serratura, laisha, serratura, laisha, serratura, fraupast, grande, fraupast, grande, fraupast, grande, fraupast, grande, fraupast, grande, insieme, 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 romanzo scolzala romanzo scolzala romanzo ador prima ador prima ador prima ador prima fiorveranti assente fiorveranti assente fiorverante assente fiorveranti assente umfers il giro umfers il giro umfers il giro umfers il giro Seguro. Vittoria. Seguro. Vittoria. Seguro. Vittoria. Seguro. Vittoria. Perloch. Fortuna. Perloch. Fortuna. Pole. Buco. Pole. Buco. Laisa. Serratura. Laisa. Serratura. Fraupast. Grande. Fraupast. Grande. Grande. Saman. Insieme. Saman. Insieme. Scolzala. Romanzo. Scolzala. Romanzo. Outer. Prima. Outer. Prima. Fiorverante. Assente. Fiorverante. Assente. Pünferf. Il giro. Pünferf. Il giro. Seguro. Vittoria. Seguro. Vittoria. Perloch. Fortuna. Perloch. Fortuna. Scref. Passo. Scref. Passo. Scref. Passo. Scref. Passo. Avena. Mark. Ponto. Dark. Mart. Punto. Mark. Punto. nawet. Marco. Popia. Par. Copia. Par. Copia. Par. Copia. Par. Copia. Par. Coppia, umano, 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 umano. Ivermothers, ufficiale, Ivermothers, ufficiale. Ivermothers, ufficiale, Ivermothers, ufficiale. Federality, farfalla. Fyðrildi, farfalla. Turr, torri. Turr, torri. Turr, torri. Sposare. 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 Geck. Contro. Geck. Contro. Geck. Contro. Bru. Ponte. Bru. Ponte. Bru. Ponte. Bru. Ponte. Ponte. Screff. Screff. Passo. Screff. Passo. Mark. Punto. Mark. Punto. Par. Par. Coppia. Par. Coppia. Manna. Umano. Manna. Umano. Ivermothers. Ufficiale. Fidereldi. Fidereldi. Farfalla. Fidereldi. Farfalla. Turr. Torri. Turr. Torri. Giftast. Sposare. Giftast. Sposare. Geck. Contro. Geck. Contro. Bru. Ponte. Bru. Ponte. Elskan. Tesoro. Elskan. Tesoro. Elskan. Tesoro. Elskan. Tesoro. Levanti. Vivo. Levanti. Vivo. Levanti. Vivo. Levanti. Vivo. Farfalla. Viaggio. Farfalla. Viaggio. Farfalla. Viaggio. Farfalla. Viaggio. Store. Grande. Store. Grande. Store. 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 Grande. cigar. Wilder. Sylvazio. Wilder. Selvaggio. Wilder. Selvaggio. Wilder. Sergazio. Ort Pisello Ort Pisello Ort Pisello sends a segreto submit segreto sacro Sei greto segreto rincha chiaro rincha chiaro rincha chiaro rincha chiaro vedi caccia vedi caccia vedi caccia vedi caccia liua menzogna liua menzogna liua menzogna liua menzogna elscan tesoro elscan tesoro levandi vivo levandi vivo ferðast viaggio viaggio ferðast viaggio stór grande stór grande vil viltr selvaggio viltr selvaggio oert pisello oert pisello lentarmach segreto lentarmach segreto rincha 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 chiaro vedi caccia vedi caccia liua menzogna liua menzogna stolt orgoglio stolt orgoglio stolt orgoglio stolt orgoglio sprenkj bomba sprenkj bomba sprenkj bomba mortif pasto mortif pasto mortif pasto mortif pasto clave gioja clave gioja Cleve Gioia Cleve Gioia Stiorre Capo Stiorre Capo Stiorre Capo Stiorre Capo Schilapoth Messaggio Schilapoth Messaggio Schilapoth Messaggio Schilapoth Messaggio Cac Colpire Cac Colpire Cac Colpire Cac Colpire Bloth Sangue Bloth Sangue Bloth Sangue Bloth Sangue Cului Ment Moneta Ent Moneta sco Moneta Ent Moneta Stolt Orgullo Sprengio Bomba Sprengio Bomba Mortif Pasto Mortif Pasto Cleve Gioia Cleve Gioia Stiorre Capo Stiorre Capo Scilapoth Messaggio Scilapoth Messaggio Huck Colpire Huck Colpire Bloth Sangui Bloth Sangui Ment Moneta Ment Moneta Ligam Ligam Palestra Palestra Miki Enormi Miki Enorme Miki Enorme Miki Enorme Questa Abbai Abbaiare Questa Abbaiare Questa Abbaiare Questa Abbaiare Fonkelse Trigione Fonkelse Trigione Fonkelse Trigione Fonkelse Trigione Stie Palcoscenico Stie Palcoscenico Stie Palcoscenico Stie Palcoscenico Adquare Votazione Adquare Votazione Adquare Votazione Adquare Votazione Stront Costa Stront Costa Stront Costa stront costa velva muscolo velva muscolo velva muscolo velva muscolo Avetlun programma fasht frisko etja eroi etja etja eroi etja eroi mikif enorme mikif enorme kialta abbaiare kialta abbaiare fonkelsi trigione fonkelsi prigione stie palcoscenico stie palcoscenico atquade votazione atquade votazione stront stront costa stront costa velva muscolo velva muscolo avetlun avetlun programma avetlun programma fasht fresco fasht fresco etja eroe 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 ver guardia ver guardia ver guardia ver memoria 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 tallers Belli Tallur Belli Tallur Belli Tallur Belli Mint Immagini Mint Immagini Mint Immagini Mint Immagini Ochte Paura Ochte Paura Ochte Paura Ochte Paura Scover Foresta Scover Foresta Scover Foresta Scover Foresta Proof Esame Proof Esame Proof Esame Proof Esame Verge Verge F kommisa Dom Firmina quenkins femmina quenkins femmina sopno raccogliere sopno raccogliere sopno raccogliere verther guardia verther guardia menne memoria menne memoria tallur valle tallur valle ment immagine ment immagine ohte paura ohte paura scover foresta scover foresta prof esame prof esame verksmedi fabbrica verksmedi fabbrica quenkins femmina quenkins femmina sopno raccogliere sopno raccogliere preolnader pazzo preolnader pazzo preolnader pazzo flutreca aquilone flutreca aquilone flutreca aquilone pein osso pein osso pein osso pein osso redifi contanti redifi contanti Redifi contanti redifi contanti Redifi contanti Huth, Pelli Skeltpaka, Tartaruga Skeltpaka, Tartaruga Huth, Rackos, Coraggioso Huth, Rackos, Coraggioso Huth, Rackos, Coraggioso Huth, Rackos, Coraggioso Pregare Pregare Aereo Pazzo Aquilone Osso Contanti Scowl Ciotola Huth Pelle Schaltpaca Tartaruga Schaltpaca Tartaruga Huracch Coraggioso Huracch Coraggioso Pedvia Pregare Pedvia Pregare Fluvial Aereo Fluvial Aereo Pregare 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 Pregare